Buongiorno a tutti. Sono molto commossa di vedere che anche in un centro così grande delle persone vengono a sentire a parlare di libri, che è una cosa un po' vecchia, un po' del millennio passato. Boa tarde a todos. Fico muito comovida ao ver que, mesmo num centro comercial tão grande, as pessoas param e vêm aqui ouvir falar de livros, que é um assunto quase do século, do milênio passado. Alle volte mi capita di svegliarmi e di sentirmi una persona sopravvissuta a un tempo ormai molto lontano, perché io ho sempre pensato che la letteratura è una cosa straordinaria, molto misteriosa, e qualcosa che unisce tutte le persone sulla Terra. Por vezes olho para mim e sinto uma espécie de sobrevivente de uma época longínqua, porque a literatura é algo verdadeiramente misterioso e maravilhoso que consegue unir todas as pessoas. E adesso con tutta questa tecnologia anche nella lettura che c'è, con anche le macchine elettroniche, come si chiamano in portoghese, non so, sai, i reader, no? Tutto sta cambiando nel mondo della lettura, nel mondo della letteratura, e quando vai da un editore ti chiede piuttosto quante scuole di scrittura creativa hai fatto. Io ho fatto solo una scuola di scrittura creativa, che è la vita, e dunque mi sento un po' come si dice, un pesce fuori dall'acqua. Sobretudo nesta época em que o próprio meio da literatura muda, uma vez que há os livros eletrónicos e cada vez que vamos ter com o editor, ele pergunta-nos quantos cursos de escrita criativa tiramos. Bom, o único curso de escrita criativa que eu tirei foi o curso da vida e, portanto, sinto um bocado um peixe fora d'água. Io continuo a pensare che i libri come la poesia cambiano la vita, la rendono più ricca e ci fanno sentire persone che appartengono allo stesso mondo anche prima della globalizzazione. Eu continuo a pensar que tanto a literatura como a poesia, tanto a narrativa como a poesia mudam as nossas vidas e fazem-nos sentir como pessoas que já pertenciam ao mesmo mundo igual muito antes da globalização. Perché tutti quelli che hanno letto, non so, Guerra e Pace, pensano a Sonia o a Pierre Besukhov e condividono un mondo naturalmente, o anche chi ha letto Dostoevsky conosce Raskolnikov, conosce tutto un mondo intero, e quel mondo può essere per me, può essere per una persona che sta in Portogallo, può essere una persona che sta in America, e questa è una cosa di grande unità umana. Porque todas as pessoas que leram clássicos como Guerra e Paz ou Dostoiévski conhecem os personagens, a Sónia, os Raskolnikov, e portanto partilham do mesmo mundo, e isto torna-nos mais próximos. Io ho anche raccontato questa storia, ho una cara amica che è angolana, che viveva poi tanti anni a Lisbona, e ci siamo conosciute a Roma tantissimi anni fa, negli anni '80, e lei mi ha detto: di dove sei? Io ho detto di Trieste. E lei mi ha detto: ma Trieste dove viveva Rilke, dove ha scritto le leggi eduinensi? E dico sì. E abbiamo letto insieme le leggi eduinensi, poi lei è venuta a Trieste e siamo diventate molto amiche, ma se non c'era Rilke forse non ci saremmo mai diventate amiche. Eu tenho uma grande amiga angolana que já morou em Lisboa. Conhecemos-nos em Roma e ela perguntou-me: de onde é que vens? Eu disse: venho de Trieste. E ela disse: mas Trieste é a cidade do Rilke, onde o Rilke viveu e escreveu as elegias de Duino, e se calhar se não fosse por causa das elegias do Rilke non nos tornaríamos amigas. Dunque avete capito, ma forse avete già capito leggendo i miei libri, che io scrivo in una maniera molto antica, fuori dalle scuole di scrittura creativa, fuori dal marketing, fuori da tutto, e ciò nonostante ho nel mondo tanti lettori, semplicemente perché tante persone ancora credono nell'importanza della poesia e nell'importanza della letteratura che parla dell'anima. Ao ler os meus livros já se terão apercebido que eu escrevo de uma forma antiga, fora da moda dos cursos de escrita criativa. Mas apesar disso tenho muitos leitores em todo o mundo, o que significa que há ainda uma relação com a escrita verdadeira. Perché per scrivere a un livello profondo bisogna fare una vita di grande sacrificio, bisogna tutto credere nell'importanza di questo, e poi bisogna vivere molto in silenzio, molto studiando, molto lavorando. Per fare un libro buono, profondo, ci vogliono anni e anni di lavoro molto molto duro, e fuori da tutta la vita mondana. Porque a escrita é um processo que requer um grande sacrifício, uma grande solidão. Para escrever um bom livro é preciso ficar muito tempo sozinho
e concentrar-se e sair do mundo e, portanto, rinunciare di alguma forma à vida mundana. Se io fossi andata tutti i giorni in televisione, ai talk show, alle feste, ai party, probabilmente avrei scritto dei libri molto diversi da quelli che ho scritto dopo Vado di porta al cuore. Se eu tivesse ido para as televisões, os programas de debate na televisão ou para as festas, teria escrito provavelmente livros muito diferentes do Vai onde te leva o coração. Invece io vivo in una piccola casa in campagna, un po' in collina, e mi occupo della campagna, ho tanti animali, ho anche tanti amici, non sono una persona selvaggia, ma ho una vita di grande raccoglimento e credo che vivere nella natura per uno scrittore è una fonte di grandissima ispirazione. Mas eu, pelo contrário, vivo no campo, numa pequena casa no campo, no topo de uma colina, e tenho muitos animais, mas também tenho muitos amigos, não sou propriamente uma selvagem. E creio que a experiência da natureza torna-nos pessoas melhores e pode nos inspirar muito na escrita. Perché la natura ci offre delle metafore. Se uno sa guardare la natura, ha continuamente delle occasioni per riflettere sulla vita dell'uomo, sulla storia, sui sentimenti, che la natura stessa offre. Infatti credo che uno dei motivi perché la letteratura moderna è così povera è anche perché non sa più parlare della natura, perché noi siamo la natura, tutta l'evoluzione delle specie sono racchiuse in noi, dunque la natura è una realtà che deve essere costantemente in contatto con noi. Porque a natureza nos oferece metáforas, formas de olhar para o homem e entendê-lo. E uma das razões da pobreza da literatura contemporânea é a falta de relação com a natureza. E nell'ultimo libro, Per sempre, che in portoghese è para sempre, il protagonista, per chi non l'ha ancora letto, si ritira a vivere nella montagna e vive con il suo campo e con curando qualche agnello, qualche animale per sopravvivere. E no meu último livro, Para Sempre, o protagonista decide retirar-se numa casa isolada na serra e cultiva e tem relação com os seus animais e com a vida natural di onde mora. E in questo libro, ad esempio, ho descritto molto la vita degli agnelli, delle pecore. E neste livro eu descrevi, por exemplo, a vida dos carneiros e das ovelhas. Perché vivo spesso con gli agnelli e le pecore. Porque vivo frequentemente con carneiros e ovelhas. Allora c'è una scena che ho amato molto scrivere e quando, ad esempio, forse avrete visto quando ci sono tante pecore al pascolo con i piccoli agnelli, gli agnelli giocano lontano dalle mamme, saltano, corrono, si divertono. Poi viene l'ora di mangiare e ogni agnello corre dalla sua mamma e non sbaglia mai, e sono tutte bianche in mezzo al prato, e però la mamma lo chiama e corre. E quando comincia a mangiare con la coda fa zzz, perché è contento che sta mangiando. E questa è una scena semplice del libro, però una scena che mi ha dato una grande gioia da descrivere ed è quello che poi fa la qualità della letteratura. Há uma das cenas que eu mais gostei de escrever, que é a cena das ovelhas todas a pastarem com as crias e as crias, depois de brincarem, voltam sempre para as mães e cada uma delas sabe qual é a mãe. E tem uma certa ternura a pensar que os animais são como os homens. Sì, infatti. E per questo io penso che leggere un bel libro vuol dire imparare a vedere le cose, imparare a vedere in profondità, imparare ad ascoltare, e questo è il compito della letteratura in un tempo che ci spinge a essere sempre più veloci, sempre più di fretta, non sappiamo più vedere, non sappiamo più sentire, e tornare alla nostra realtà dei sensi personali. La letteratura ci permette questo grande vantaggio. Chi legge continua a coltivare la sua personalità individuale lontano dai condizionamenti dei media. E, portanto, eu creio que ler um livro tenha esta capacidade de nos aproximar de nós próprios e da nossa percepção, da nossa experiência dos sentidos. Quem lê um livro consegue afastar-se da rapidez que nos é imposta cada vez mais pelo mundo das comunicações mediáticas nas quais vivemos.
perché tutta la tecnologia è una cosa bellissima, anche molto importante, però dobbiamo stare attenti che non ci porti via la nostra umanità, perché se stiamo sempre, io faccio questo esempio, se un ragazzo prende l'autobus e sta tutto il tempo su Facebook, così a fare i conti, cioè a parlare, e sale una ragazza, si siede vicino a lui e quella ragazza si capisce che potrebbe essere l'amore della sua vita, lo guarda, ma lui non la vede perché sta su Facebook. Allora dobbiamo stare attenti che questo non succeda. Porque a tecnologia afasta-nos dos outros seres humanos. Dou-vos um exemplo. Imaginem que haja um rapaz sentado num autocarro e esteja ali com o seu computador portátil a ver a página do Facebook. Ao lado dela vai sentar uma rapariga e pode ser que essa rapariga seja o amor da vida dele, mas ele nunca chegará a saber porque está demasiado concentrado no Facebook. E isto não pode acontecer. Perché mi è successo una volta sull'auto e dicevo guarda quella ragazza, perché la ragazza lo guardava con occhi così e lui continuava, dico guardala, svegliati, guardala. Porque já me aconteceu no autocarro, eu vi uma rapariga muito bonita a olhar com um olhar muito apaixonado para um rapaz e ele continuava ali a estar no seu Facebook e eu disse-lhe, acorda, olha para ela, è tão bonita. Ecco, questa piccola introduzione molto sintetica per parlare della mia letteratura, che penso voi conoscete già e avete già i miei libri, ma insomma mi piaceva fare questa così, introduzione. Bom, foi uma pequena introdução muito sintética da minha literatura, que imagino vocês já conheçam, mas gostava de vos apresentar assim o que eu faço. Adesso se volete fare qualche domanda io sarò felice di rispondere. E agora, se quiserem colocar alguma questão, terei muito prazer em responder. E se no sarò felice di firmare anche i vostri libri e di fare qualche foto insieme. E se não houver perguntas, também ficarei contente. Gosta mais de ler ou de escrever? Guarda, quando ero prima di cominciare a scrivere, prima di sapere di essere una scrittrice, mi piaceva moltissimo leggere. Adesso mi piace molto leggere, ma ho poco tempo per farlo, perché quando penso a un libro non posso leggere, cioè devo leggere solo cose che mi servono per il libro. Quando scrivo un libro non posso leggere. Per cui il tempo per leggere per mio piacere i libri si è molto ridotto. Comunque mi piace più scrivere. Bom, antes de eu ser escritora ou de pensar que iria escrever, gostava muito de ler. Agora também gosto muito, mas não tenho muito tempo, porque quando estou a pensar no meu próximo livro, só posso ler as coisas, os livros necessários dentro deste processo de escrita. E depois, quando estou mesmo a escrever o livro, não posso ler. Portanto, gosto muito de ler, mas, claro, gosto mais de escrever. Intanto buon pomeriggio e benvenuta in Portogallo. Grazie. Vorrei sapere se lei potesse protagonizzare uno dei suoi libri, quale potrebbe essere? Se potessi? Essere la io protagonista, protagonista. sì, di uno dei suoi libri. Sì. Bem-vinda a Portugal. Gostaria de saber, se pudesse ser protagonista de um dos seus livros, qual seria o livro? Vorrei essere lo scoiattolo e il grande albero. Gostaria de ser o esquilo na grande árvore. Grazie. Prego. Eu gostaria de saber se algum dos trechos dos livros que a Susana escreveu a fez rir ou chorar enquanto escrevia, e já agora qual? Sì. Beh, io devo dire che mi emoziono molto quando scrivo e dunque mi capita sia di ridere che di piangere molto spesso. Penso che se io non mi emoziono, neanche il lettore si emoziona. Non lo faccio preciso, ma per me è un processo di grande apertura del cuore e della mente scrivere, così per forza devo emozionarmi. Puoi tradurre questo? Bom, já me aconteceu tanto rir como chorar. Aliás, eu acho que se não for eu a primeira a emocionar-se quando escrevo, o leitor também não ficará emocionado. In questo libro, ad esempio, in Per Sempre, posso dire benissimo quando pianto, perché quando scrivo dopo non vedo più il computer. Ho pianto quando il protagonista torna nella sua casa dopo l'incidente, trova i giochi del figlio.
Neste livro eu posso dizer perfeitamente qual foi o momento em que chorei, porque quando começo a chorar já fico com os olhos todos em lágrimas e não consigo ver o ecrã do computador. Portanto, neste caso foi o momento em que o protagonista regressa a casa e encontra os brinquedos do filho, depois do acidente. La seconda volta che ho pianto è quando il padre Guido scrive la lettera al figlio. A segunda vez que chorei foi quando o pai, o Guido, escreve a carta para o filho. E la terza è quando alla fine il protagonista capisce chi è quel ragazzo che arriva, che non posso dirlo. E a terceira foi no final, quando o protagonista percebe quem é o rapaz que chega, mas que não posso dizer quem é. Però ad esempio anche in Va dove ti porta il cuore al finale ho pianto tantissimo le ultime pagine. Mas mesmo nas últimas páginas do Vai Onde Te Leva o Coração chorei imenso. E invece ho riso tantissimo scrivendo Il Grande Albero. E ri muito ao escrever A Grande Árvore. Per questo io credo che viviamo in un mondo che si vergogna molto dei sentimenti. Io credo invece che i sentimenti sono la cosa più importante della vita e non bisogna assolutamente vergognarsi di dire che si piange o si ride scrivendo o leggendo un libro. Anzi, io trovo che far piangere con un libro è una cosa bellissima. Io ad esempio ho pianto su Guerra e Pace tantissimo, ho pianto sul Gattopardo. Mi ricordo, ho finito il Gattopardo, mi sono buttata nel letto e ho pianto 2 ore di seguito. È bellissimo quando i libri ci fanno piangere. Portanto, já que vivemos numa época em que as pessoas têm vergonha ou pudor dos sentimentos, eu acho muito bonito dizermos quando rimos ou choramos e não ficarmos envergonhados com as nossas emoções. Eu chorei muito quando li Guerra e Paz e chorei muito, por exemplo, quando acabei de ler O Leopardo, que é um livro que me fez chorar muito. É tudo. Nessun altro. Não há mais perguntas? Há algum livro que escreveu que gostaria de voltar a escrever e o faria de maneira diferente? C'è qualche libro che ha scritto che vorrebbe riscrivere e lo riscriverebbe in modo diverso? No, tutti quelli che ho scritto vanno bene così. Io non appartengo a quegli scrittori che lavorano, che rielaborano. Io metto tantissimo tempo per cominciare un libro, per decidermi a scrivere quel libro. Ma quando incomincio, a parte non come io scrivo così direttamente va stampato, non faccio quasi nessuna modifica perché ho già le idee molto chiare e poi non torno mai indietro perché la mia mente è sempre avanti a pensare al prossimo libro, non guardo il lavoro passato. Não, eu não sou dos autores que reelaboram constantemente os livros. Eu sou muito rápido a escrever, penso num livro durante muito tempo, mas depois escrevo e nunca volto para trás. E, portanto, não, escreveria tudo igual. Algum dos seus livros traduziu uma parte importante da sua vida? Beh, tutti traducono una parte della mia vita sicuramente, c'è sempre un lato, se non altro lo sguardo sul mondo, è il mio, è uno sguardo che io impresto a molti personaggi naturalmente. Sto pensando, Sì, in tutti i miei libri c'è una grossa parte di me, in diverse parti, in diversi modi, ma ci sono sempre io nei libri. Infatti credo che si può aprire un mio libro qualsiasi, aprirlo senza vedere chi è l'autore e dire, beh, questa è Susanna Tamaro, perché si sente il tipo di sguardo. Todos os meus livros, no fundo, relatam partes da minha vida. A própria forma de olhar para o mundo é minha e a minha forma de viver. Portanto, eu acho que ao abrir qualquer um dos meus livros, qualquer pessoa poderia dizer esta è a Susanna Tamaro, numa pagina qualquer. Comunque ho pensato, ad esempio, io di solito piango spesso scrivendo libri per adulti perché mi emoziono e generalmente quando ho finito un libro per adulti, nel corso dell'anno seguente, scrivo un libro per bambini, molto spesso, perché col libro per bambini rido, dunque dopo aver pianto ho bisogno di ridere. Mas há outra coisa, eu choro muito ao escrever livros para adultos. E então, logo a seguir a um livro para adultos, eu costumo escrever histórias infantis, porque ao escrever para as crianças, depois já rio muito
e compensa. Depois de um livro para adultos, é preciso sempre, para mim, escrever outro para as crianças. No entanto, peço desculpa, mas o Tobias e o Anjo, sendo um livro infantil, não parece ser propriamente um livro que dê para rir muito. É um livro que traduz, de facto, um sofrimento enorme de uma criança. Não é propriamente um livro que seja muito risível. Eu gostaria, no fundo, de saber se esta criança, o Tobias, que não era um menino, se em concreto, se tem mais a ver ou não com a vida da autora. Sì, è vero, sì, infatti, sì. Tobia Langelo è l'eccezione. Tobia Langelo è l'eccezione, ma volevo parlare al dolore dei bambini contemporanei, al fatto che questi bambini vivono spesso in famiglie separate, in famiglie in cui non ci si ama e in cui spesso i nonni sono un punto di riferimento, e al fatto che c'è la possibilità della perdita dei nonni, perché uno dei grandi tabù è anche il fatto che nessuno parla più della morte, no? Ormai la morte quotidianamente non compare nelle nostre vite, no? Una volta si moriva perché c'erano una polmonite, era molto facile morire anche negli anni 50, oppure i nonni morivano in casa, no? Adesso questa cosa non si vede, per i bambini c'è questo enorme vuoto della mancanza che va riempito con una risposta. Sim, de fato, o Tobias e o Anjo é uma exceção. Mas eu queria falar da dor das crianças, deste sofrimento relacionado com a ideia de vivermos em famílias em que não há espaço quase para falar com as crianças ou para viver com as crianças, em que também se perde a relação com os avós, que era muito. E também queria falar da perda, porque ainda na década de 50 se morria, os avós morriam de pneumonia ou morriam em casa. Agora a morte não se vê e quase não se fala na morte. Infatti Tobia Langelo è il mio libro più autobiografico per l'infanzia. De fato, Tobias e o Anjo é o meu livro mais autobiográfico dentro dos livros infantis. Per questo si ride poco. Por isso ri-se muito pouco. Queria pôr uma questão. Até que ponto não se terá interrogado sobre o facto de, ao desencadear determinados sentimentos nas pessoas, sejam eles quais forem, se não estou a despertar apenas o lado mais espontâneo das pessoas, mais fenomenal, e fica por questionar a razão dessas emoções. Ou seja, a realidade não está muitas vezes naquilo que aparece, mas aquilo que se esconde. A literatura não deveria apontar a razão das coisas também para além de desencadear emoções? Se la letteratura non dovrebbe anche indicare la ragione delle cose, non soltanto il fenomeno, Sì, sì. il sentimento. Sì, infatti i miei libri sono molto, non ci sono solo emozioni, c'è moltissimo ragionamento, moltissima razionalità, perché io purtroppo sono una persona estremamente razionale, estremamente analitica, e per gli appassionati di astrologia dirò che è un ascendente della Vergine che quasi mi uccide, e dunque ragiono sempre in una maniera terribile, dunque ragione e sentimento devono andare insieme in dosi, insomma, abbastanza equilibrate. Sim, de facto, nos meus livros também há muito raciocínio, muita racionalidade, até porque eu sou uma pessoa muito lúcida, muito sintética e para quem conhece a astrologia, tenho um ascendente da Virgem, o que me torna uma pessoa bastante analítica. E, portanto, acho que razão e sentimento deviam ir juntos.